Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono sempre Dark Griever e oggi continuiamo con le missioni Arena di Monster Hunter 3 Ultimate. Vi ricordo sempre che è inutile che fate i pasti, perché nelle missioni Arena non vengono contati. Io li faccio perché magari ottengo qualche buono, perché c'è sempre qualche scroccone, che non dico il nome, Froxy, che vuole qualche buono. Ok, dai, cominciamo, missione Arena. Di nuovo scontro la gombi. E via, l'altra volta abbiamo usato la katana, questa volta le doppie spade. Vi mostro come sempre, in cassa oggetti non c'è nulla, gli danno tutto direttamente nella borsa cacciatore. Ah, possiamo paralizzarlo. Oh, è lui! È quello dell'altra volta! Oh, che bello! C'è una gombi! Ehi, da questo. Oh, che bello, è paralizzato. So, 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 sono troppo forte. Ah, non dici niente, hai paura. Sono troppo forte, guardate ragazzi. Oh cazzo, è finita la paralisa Scappiamo, scappiamo, scappiamo Ahà, è andato in rage perché hai paura Via questo, è quest'altro, è questo, questo Oh no, no Via, via, via E questo, è quest'altro, è quest'altro E dov'hai? Ora si paralizza più Ahia Basta, basta, basta E stagga, che spada della Kiko Vabbè contro un lagombi, dirai, che devo portare Bravo sto ghiaccio, ebbè Oh ma vuoi stagare Vabbè, no Se la metti così E gira, se la solo girà sto mostro Uffa, anche la potenza è diminuita Vediamo se mi lasciacotare Che bello, sei un bravo lagombi No, sei cattivo Non stagga ragazzi, non stagga Uffa Bello Bravo Bravo d'arte, brava Ti ingroppa la faccia Ma non stagga, devo ancora stagga una volta Ma perché? Non rischi forse o non ha ste doppie spade? Sì, effettivamente sì Beh, è andato di nuovo in rage Eh, la prima volta, miracolo Ma non l'hai sentito, questi gol Vabbè, vabbè Ma basta Sto ghiaccio È rotto le palle A costo di Bruciarmi gli occhi E vabbè Però, meno male Ma meno male Dovresti essere in tontino Ma baffanculo Guarda Mori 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 Yeah Sono troppo forte Mi frego questa mega pozione Tanto Sono oggetti scorte Allora, come avete visto qua Ci sono le bombe lampo In arena Là in fondo Invece ci sono le mega pozioni E a destra Sempre nella stessa traiettoria Di queste mega pozioni Ci sono altre mega pozioni Ragazzi E al centro Le polveri di vita Questa è la base dell'arena Ora, preso di bello Oh, moneta zannuta Oh, moneta zannuta Oh, oh, che sfida Bene ragazzi Anche questa sfida in arena È giunta al termine Spero che vi sia piaciuta E vi sia stata utile Soprattutto Il video è giunto al termine Grazie di essere rimasti con me E noi ci rivediamo Come sempre Al prossimo video Ciao ragazzi Ciao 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 Ciao